E che mi hanno detto a tu, ci sono cose su di lei che è meglio non sapere, ma è che ricordo mi resta di no. E quindi questi puritani vanno lì a votare. Allora, aspetta, perché facciamo sentire invece nel campo democratico, nel campo repubblicano ha vinto Ted Croce, Taddeo Croce, Ted Cruz, nel campo democratico, testa, testa.